Saluti! Saluti! Super Band! Multi, Mari, rumah! Ok ragazzi, ora più veloce Perchè i comandi cambiano dite due bandute Se riuscirete a ballo Donau e poi potrete giocare Anche solo con la musica Perchè sarete dei veri campioni Gioca, cioè, dormire, lavorare, autostop, saluto, camminare, muotare, sceare, spari, macho, claxon, campana, bocchini, baciare, Gioca, gatelli, gatelli, somi, oh, all right!